Cosa ha significato diventare maggiorenne per me? Beh, responsabilità. Non sei più protetto dalla semplicità dell'incoscienza propria dei bambini e quindi non puoi più permetterti di essere sincero al 100%. La parola maturità non è semplice da descrivere in quanto comprende in sé un'ampia varietà di significati. Se dovessi descriverla direi incertezza. La consapevolezza e paura di dover affrontare tutte le difficoltà che fino a quel momento altri hanno risolto per te. The first time I found my eyes sticking to the faces, the foreheads, the chins of others who held more effeminate features than I, deemed more appealing to gaze at, I was merely a child, with 8 years in my flowered jean pockets. The last time I found myself caught in this structured podium was just a minute ago. A minute ago in which bodies floated around headless, our curves scrutinized by chauvinistic hands hungry for what she never gave to him at home. But I guess he asked nicely, right? Be polite, or risk the chance of being shunned by the very people who deemed you an object in the first place. Se potessi tornare indietro nel tempo e darmi un consiglio, probabilmente mi direi di non prendermi così sul serio. Purtroppo nessuno mi ha mai dato consigli come su diventare donna. Ho dovuto impararlo da sola. D'altronde in collegio non era molto semplice trovare facilmente una mano tesa per aiutarti e consigliarti su come meglio affrontare la vita. Dovevi trovare le soluzioni da sola, sbagliando ed imparando da quegli stessi errori, giorno dopo giorno, un passo alla volta. L'essere cresciuta in Medio Oriente, un ambiente molto diverso da quello europeo, non ha di certo semplificato la cosa. Certamente però mi ha dato la forza e il carattere per affrontare molte situazioni e creare un'indipendenza tutta mia. Those faces my eyes stuck to, those beautiful faces, I began to recognize as my own. And I could feel our bodies meld into one. We folded together like that of the petals of a lotus that bloomed to simply soak up the sunbeams. Our wondrous figures would no longer be tainted by the soil that lay before us. We were green. We were pink, we were purple, we were a prism that turned dark to light. No longer would those bony hands dipped in dangerous tradition have a part to play, for we will cradle ourselves just as our mothers have cradled us for centuries, their maternal touch acting as a guiding star for our gleaming eyes to stick to, just like how they stuck to the faces of our fellow bloomers. We have discovered ourselves, and that is one of many.